Ha paura del tempo? O soltanto dell'alba, come i vampiri? In pieno ventissimo secolo, lei crede ancora i varnieri. Non è che la prima volta, l'initimo muore si trasforma. Uno, due, tre, sono tutti intorno a te. Quattro, cinque, sei, fossi in te io scapperei con te. Sette, otto e nove, vanno a caccia anche col sole. Otto, nove, dieci, dopo corri cento metri, dopo fai la riverenza. Fanne un'altra, li chiamano eminenza, per casa non la banca. Corri forte, se vedi quei canini hanno cambiato faccia. Ma restano vampiri. Vampiri, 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 vampiri. Avete cambiato faccia. Continuate a succhiare il sangue alla gente.